E' da vent'anni che lavoro su questa mia creatura Igor dove sei? Igor! Eccomi padrone Fammi a prendere gli elettrodi Questa notte proveremo a farlo rivivere Ai suoi ordini padrone Ho letto il manuale per filo e per segno E questa notte era notte ideale Finalmente potrai rivedere la luce Eccoli padrone Va poi guarda Speriamo che il cervello sia quello giusto Me lo auguro proprio Leghiamoli all'orecchio destro e all'orecchio sinistro Padrone Ma che dobbiamo fare padrone? Va a mettere l'energia elettrica Vado subito padrone Sento che è il momento giusto Vai Igor Forza Igor Forza Eccolo Vai Igor Ancora Grazie a tutti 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 Signore! Spag! Who you who you think! Spag! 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 Spag!